il triangolare New Team Valencia la libera essendo partita ridotta già alla quarta ripetelo ripetelo parla Andrea parla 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 vediamo eh sto scaricando Davide come stai? stai pensando al centro non fate movimento se faccio movimento la polla va bene oh cazzo stai facendo pure quel momento proprio stai dai oh mamma la cazzo vediamo bene guarda Le otto Bravo, non ha ingolato Bello Bello Testa di cazzo, sei morta Puttana del merda Bello l'acqua Però che ho fatto un bel latti Però che ho fatto un bel latti Però che ho fatto un bel latti Non ho capito ma Non me lo scordi Dai da Ballo Dio Bravo Come è il tuo nome? No, a me se deve giocare davanti Non è un problema Dai ridi Balla Buongiorno Buongiorno Ho cambiato Bravo Bravo Faccio a piedi Ciao Faccio a piedi Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Iniziamo Mi Qui Mi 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 bravo Toma, bravo Giovanni Balla, Giovanni Balla Poi, tutto quanto no, però comunque non so Dipende, dipende che cosa se vuoi pure stare vedete quanto si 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 bravo da cambiamo di card controllo dopo no per i più oltre ho ripreso i primi gol ma pure che fosse ci potremmo fare niente speriamo di sì ma io non credo insomma signori dei spettatori non vi preoccupate è una cosa così non lo diciamo ma non c'è nessuno ci sono i video ma non c'è quando proprio ranziamo queste cartine ha fatto il senso di naso insomma non c'è la macchina non c'è la macchina stavo chiedendo e fai e fa la barriera c'ha ragione non è della federazione non c'è la macchina ah però a noi c'è che vittessi i soldi quanto è il campo da questo? non c'è l'angolare sì tornevo al 70 questo è più bello al 70 pure più nuovo bravo meglio questo mamma mia ah zì ma c'è tu sei un apicoltore si vede che ti vede come un amico basta non me punge no guarda punge se sicuro punge me pure se stiamo in 500 via solo me ecco è pieno di api questo non è una buon peggio spero che non stiamo non sei da solo tranquillo se becciamo dopo un fanchino dai ma signor devo spragare ma non me la schierai gambe al tetto non amicchiate e tieni la schierai sei tranquillo sembro una balena davvero la barba scienze religiose bene in campo mania scendi non è non è gioia di scala gioia di scala sono io lo stronzo che ragione colpa mia non lo sapevo come si trossano non ce lo dicevo non avevo capito che era una cosa proprio dei filosofi che sono molto credente punto che è una cosa proprio cosa che c'è Sì, a me mi è risentrato uno. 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 Sì, a me. Sì, a me. bello non c'è un tipo di amore perché io non è meglio perché io non c'è un amore proprio, è egoistico, esatto, non è amore, quello è il Buddha, quando ti viene a far ammazzare i parenti, è vero, è vero, è vero, è vero, è vero, è vero. è vero, è vero, è vero, è vero, è vero. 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 è vero, è vero. è vero, è vero. è vero. è vero. Grazie a tutti